T'arrivo dove avevo segnato il punto Guarda è f***ata il barbecue, è bellissimo Trappa? Orca madonna L'avevi messo lì come non stop per non andare addosso Ma perchè stai bruciando i guanti? Merda! Razz, c'è la macchina! Porc! Porc, no neri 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 T'ho ucciso io neri Ma sei un coglione Ti volevo tirare un pugno, c'è poi il fucile Avete culo che sono a Tarnov C'è sangue per terra Quando arrivo sparo a Jacopo Ve lo dico, sono qui accanto alla casa C'ho un paio di zombie dietro, mi date una mano? Oh c'è uno qua! Ho messo tutto in macchina Nella casa Il simbolino con le due onde e la goccia sopra E cos'è? Cosa stai ridendo ragazzi? Cosa vede fatto? Attenta quando ho messo la testa Non mi guardare, te lo stavo per dire L'ho messo Jacopo Te lo stavo per dire Non so se... Ehi! Ehi!